I colori del mare I colori che più mi incantano sono quelli del mare e di ciò che di ora in ora in esso si specchia dalla volta celeste tante gamme di azzurro cangianti con gli umori e il fluire del tempo sfumate col bianco dalle increspature ritmate dai venti affrescate da riflessi d'oro del sole soffusi di rosa intrisi di viola o dai argente i bagliori della luna e delle stelle. Ancor più mi incanta la fusione tra cielo e terra che sgorga dai colori dell'aurora e del tramonto con ancestrali immagini evocanti l'infinito. È sconvolgente bellezza che rasenta il sublime ed esalta l'animo che vede oltre le cose.